Oddio, a me manchi, Marge! Ah, il loro faro sinistro e posteriore è leggermente più piccolo di quello a destra. Meglio farlo accostare. Secondo me vogliono che ci fermiamo. Se lo scordano, questa macchina è rubata. Rubata? Ne è centrale, stiamo inseguendo due donne sospette. Una indossa un vestito verde, una collana di perla e ha una montagna di capelli blu. Una montagna di capelli blu? Ah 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 ah, che fregatona. Ah, è Marge! È diventata una pazza criminale solo perché non l'ho accompagnata a balletto. È esattamente così che hai iniziato al capone. Davvero? Non vorrei fare la guastafeste ma forse lo avresti consegnarti. Marge è una questione di principio, non voglio che quello scroccone la passi liscia ancora una volta. Sei con me, non è vero? Dovrei dire qualcosa di rassicurante ma non impegnativo. A dire la verità non c'è motivo che tu venga coinvolta in questa storia. Semino gli sbirri e ti faccio scendere. Non credo sia tanto facile seminarli. Caspiterina, questi sono professionisti. Maronno, Carmine, è sparita. È una macchina fantasma. Ci sono macchine fantasma dappertutto su questa strada, lo sa? Abbracciami. Solo se fa abbracci per te. Mamma mia, mamma mia, che figlia. Ciao, mamma mia, mamma mia. Anni, dammi le chiavi. Sei troppo sbronzo per guidare? Da benissimo. D'accordo? Non mi dai altra alternativa che il rapinato? E questo per cos'è? Sto cercando di merditi a K.O. Dacci un taglio. Chiavi. Eh, va bene, ecco le chiavi. Chiavi, ti voglio un paio di spugne imbevute che si dirigono verso di voi. Oh, porca. W, X, Y, Z, ora so bene tutto quanto l'alfabeto. Come so contento, come sono lieto. È regolera. È bravo, ma avremmo anche accettato quante belle figlie, madame Adoressa. Direi che lei è libera. Vattengli il testo dell'alito. Eh? Sei in arresto. No. Homer, noi andiamo dalle mie sorelle. Ricordati, va a riprendere Bart. Sto per andare. Come hai detto, Marge? Homer Simpson, Homer Simpson, va a riprendere Bart. Va a riprendere Bart. Trav erednerpir a Av. Quante volte ti abbiamo detto di non scrivere sui muri. Vai in camera tua. Dopo sedici gloriose stagioni, il Green Bay Faithful ha detto addio a Brian Barlet Star. Continuo a pensare che mi sto dimenticando qualcosa. Bart! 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 Non riesco a pensare con tutto questo chiasso. Ma cos'è che devo fare? Vai a riprendere Bart. Vai a riprendere Bart. Bart? Vai a riprendere Bart. Vai a prendere Bart. Ma che vuol dire? Bart? Oh, come va a riprendere Bart? Oh, come va! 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 Berth! Tornar! That's it, Top Runders!